Ehi! Salmari! Sei chili di fave. Quattro di camomilla. Sei chili di fichi. Che cosa hai detto? Sei chili di fichi. Ricomincia un'altra volta con quel dente? Voglio vedere quando ti deciterei a fartelo togliere. Sono stufo di dire quel rumore. La retica per fare la spumeggiare. E la cannella. Facciamo i conti. 3, il 3, il 9, il 3 volte. 3, il 9, il 9, il 3, il 3. No. Il 3, il 9, il 3 volte. E per arrivare le somme ci resta ancora un dolore. Chissà che bontà sarà quella birra. L'unica cosa importante è che faccia le schiume. Entriamo. Allora. Buongiorno. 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 Come vanno le cose? Occupatissimo. Ho due nuovellini per te. Arrivederci. Addio. A più tardi. Andiamo, Giorno. Ecco. Adesso siamo in un bel pasticcio qua. Colpa tua. Come sarebbe a dire in un bel pasticcio? Hai voluto vendere ad una Claudia quella bottiglia di Biola. Perchè l'avevo scambiato per un tramviere. Ehi. Venite qui. Come vi chiamate? Stanley Laurel. Dite signore quando parlate con me. Come vi chiamate? Signor Stanley Laurel. Non puoi evitarlo signore. È un dente che rumoreggia. Sì. Bravo. Staremo a vedere. Come vi chiamate? Oliver. Novel Hardy. Signore. Siete due re della birra, eh? Avanti. Brugali. Ecco fatto. Ecco fatto. Lascia. Va bene. Portali dentro. Venite con me. Avanti. Spiaggiatemi. Sorridi. Sotto l'altro. Sorridi. Psst. Sorridi.